Camilo Sce Ascolti sto superbike, cambio Shimano motorizzato, Camilo, cambio Positivo compare Enzo a quella blue, certo che vi sento Non sentirvi vi direi una grandissima bugia che la cosa è veramente tutta positiva Superata aria di servizio, transito, pescara sud dalla parte mia, qua Enzo Si senti stapparato, tric e trac elaborato in quella di Napoli, passo Capo roccia, positivo, camilo E io mi sono andato a prendere questo rimorchio oggi perché l'autista ha detto che non mai glielo facevo arrivarsi a Milano E mio padre mi ha fatto a cacciare a Mesto, schifia di rimorchio, guardia dietro Daniele Dicevo che lui, Coraco e Taranto lo potevo fare, ma Taranto a Milano era negativo, capo Positivo Enzo, comunque tutto rocciero, mo' che mi dimenticavo, anzi prima che mi dimentico Quel signore che prima ti ha chiamato, che ho detto, mi sembra strano che Enzo è su questa zona Era il padre di, eh, di, come si chiama? Aquilo 129, Peppe Penso che sicuramente te lo ricorderai, mi ha detto che si chiamava Michele Fuoco dell'Etna Sì, sì, posso dirlo, posso dirlo, Daniele è circa 60-70 km avanti perché lui era lì, sì, ma ieri fuggi La luce No, ma ieri fuggi Palazzo, fecciampiazza Preazione, Memmo, Memmo, fecciampiazza Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sì, sì, positivo da mia, dagli cassi che da questo è positivo, ho superato Frank Villa, piano piano mi sto avvicinando la bimbuca, cambio.